Quando finirà questa notte, Monsieur Baudelaire? E quale mattino verrà? Andiamo avanti in questa notte oscura, alla fine della quale forse ci sarà un'alba. La verità più profonda, amore, fa tutto. L'amor che muove il sole e le altre stelle. Nella sconfitta nascono le mie poesie più vere. Nella disfatta zampilla il furore paziente che chiedo alla poesia. I greci dicevano che amore e bellezza sono le sole vie che portano al bene. Moriremo per ciò di cui abbiamo creduto di vivere. La notte finirà quando la poesia non cambierà più la vita di uno solo, ma la vita di tutti.